Vi spiego perché è stupido soffrire per amore. È stupido. C'è una contrazione neuronale quando uno soffre per amore, diventa stupido proprio, stupido, stupido, stupido. Innanzitutto ci sono io, c'è Ricky Farina. Voi state soffrendo per amore? Venite a Milano. E ci sono io. Il mio pisellino potete succhiarlo. È comunque un diversivo. Poi io vi conosco, voi donne soffrite perché pensate al cazzo. Invece concentratevi sui testicoli. Queste palline che sono lì penzolanti. Lo scroto che oscilla. Come si fa a soffrire per un animale che ha lo scroto oscillante? È una questione proprio di intelligenza, capite? L'intelligenza, non l'intelligenza di 2 più 2 fa 4 e 3 meno 1 fa 2. No, non è quell'intelligenza lì, capite? È un'altra intelligenza, più profonda. È quella disponibilità all'ascolto delle lontananze, quelle lontananze nelle quali voi non avete un nome, capite? Dove siete un puro spirito che osserva il mondo, ma non solo. Siete anche un corpo purificato che attraversa il mondo con leggerezza. Quando vi sentite male per amore, non sto scherzando, fate come me, pensate al Canada. Il Canada ha un bosco canadese in autunno. Andateci anche se volete, ma andateci con la mente soprattutto. Vi fermate un attimo, mettete una mano sulla corteccia di un albero canadese. Voi dite che c'entra, cosa vuol dire? Proprio per questo è tutto un casino, non c'entra niente, non significa. La mano sull'albero canadese. Che sto pensando al Canada oggi, non lo so. Ecco sì, e poi tirate fuori la lingua. Ah sì, tiratela fuori, vi prego. Puttane. Tirate fuori la lingua e iniziate a leccare la corteccia dell'albero canadese in Canada in autunno. Dai, leccatela, vi prego. Leccate la corteccia. La sofferenza sparisce.